Il sibilo parte piano come il respiro di una donna nei fumi del sonno, uno di quei respiri che di prima mattina scivolano sul cuscino con un muo rio di piacere, è un soffio lento che cresce a poco a poco, finché diventa un fischio sottile, acuto, irresistibile, sale fino alla cappa e invade tutta la cucina, qualcosa sotto comincia a gorbogliare, aroma di buono che dolcemente scioglie la crosta delle cose e concilia con la durezza del mondo. Poi, così come è cominciato, precipita in un vantolo, è molto lisce, il caffè era pronto, potevo chiudere anche il gas.